Il compleanno insieme con te, eh? Siamo stati bene io e te oggi, vero? Ma siamo stati tanto bene. Lo sai che è il mio compleanno? E ti sei mangiato tutte le patatine, disgraziato. Eh? Io le avevo prese con l'americano e tu ti sei Ma mangiato dai, in verità ti ho dato un favore. Beh, la gente si deve sempre intromettere.